La seconda E' lì, gioca Continua, continua insieme Continua che girate Continua ad attaccare la palla Guarda le spalle Via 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 Oh sveglia Dai insieme, occhio Oh sveglia Dai Sveglia Ancora ancora, sali con questa squadra Guarda in mezzo E' tuo Cosa aspetti Non vedi che dà solo, non lo vedi Ancora già Non la prendiamo mai Non la prendiamo mai Sveglia Sveglia Non lasciano giocare uno contro uno Lui, no? Scappa, scappa Non prendiamo un pallone Sali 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 che brutta Sveglia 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 Va bene, ci sta Sveglia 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 Non ti scappare Capo Sì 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 va bene vai giù vai forza tiella Nico tiella Nico vai che buona scappa Mickey bravo bravi bravo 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 dai stiamo a porto tu devi andare a saltare tu devi andare a saltare tu devi andare a saltare occhio le braccia le braccia aperte una bella palla bravi bello non ci credo non ce la fa guarda quello che taglia guarda quello che taglia bravissimo bravi ragazzi dai punta punta e non andare in bandierina che adesso lì sei morto bravi va bene dai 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 vai a porto vai a porto vai a porto vai a porto veloce dai ora vado a girare dai parti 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 ancora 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 seme prima fai la pressione non lo fai non lo fai non lo fai non lo fai è girato vado a girare vai seme bravo seme no meglio se non fischia no sono andate addosso bravo guarda come fa bene i movimenti guarda che bravo senza palla guarda le spalle ti piglio le spalle peccato vai a porto sali sali alto sali sali alto uomo uomo dietro seme finito il canto vai a prendere via dai dai via scappa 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 è no dai dai bocca bravo come vieni sali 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 bravo Nico bravo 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 va bene uno che arriva uno che entra già prendilo perché non andiamo sul secondo palo ciaminelli dai staccati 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 che lo manda sicuro bravo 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 Gabri bravo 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 Gabo vai a fare il tuo Gabo nooo questi giocati bravi non gioca un attimo un attimo fai gioco un attimo fai vai Andre nooo non fare il pallo bravo bravo ripartenza ripartenza non perde non la su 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 scappa versi vau su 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 Non è male, un po' basso, fallo, come quello di primo, questo era il gol. Manda via di lì la palla, manca uno di qua, aspetta andare che non la prendi, si taglia fuori se vai, adesso si, uomo, il Cristian, il Cristian, il Cristian nel taglio, va bene, va bene, ha giocato, ha giocato, se vado lo prendo, se no non vado, sono in due. Dai, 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 Giorgio, dai Giorgio, tienila, tienila eh, fai la bella, bello, bello, bravo Cristian, bravo, bravo, ci stava eh, tutta di là, ci ha messi male. André, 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 guadagni un tempo lì, vieni, vieni Enrico, bravo, bravo, bravo. Guarda che va, guarda che va, guarda che va, seguilo, guarda lì, uomo. Ancora, ma fallo? Ancora. Vai, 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 vai. Non mollare, non fa fallo. Perché fai fallo, perché cercare la palla, Cristian? È difficile, eh? Le spalle mine. bravo Stefano non giocare uno contro uno dai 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 Stefano vieni qua bravo se l'aspetti non la prendi più ha giocato vieni Cristian vediamo cosa succede terza che roba brutta siete in due manda bello bravo Cristian non era male ancora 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 di carne prende le pesce bravo messo Giacomo dati costringi non scappare vediamo cosa succede dai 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 no no gli ho detto non darle a così adesso ci mette un'ora a controllarla eccola lì devi svegliarti però forza e dove vuoi che arrivi la palla la devi tenere la devi tenere manda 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 di merda manda tutto profondo forza ma perché non andiamo la seconda vieni più su vieni più su calma bravo fallo anche qua è lì, è lì bravo hai scoperto, manda è lì, è lì, è lì punta, punta è lì, è lì, ancora bravo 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 Giacomo guarda che taglia bravo Giacomo vieni a limitare in via forte arriva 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 calcia senza pallo braccia larghe uomo uomo vuoi andare anche te adesso è tardi c'è il mento, c'è dietro grazie bravo vieni dai dai avvio vieni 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 bravo Via, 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 via Dai, dai, dai Botti, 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 abbassati su di loro Solo Euge, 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 Euge L'ha portato via l'uomo, vai dentro Ok, ancora botti Terza Ancora metto Solo Bravo Ale La devi prender te Cristian sta palla, dai, dai Prova Dai Bravo Facile Zajal Facile Bravo Si arriva Vamo spalle Dai Scappa, scappa Miki, scappa, scappa Vai, vai, vai Bravo Bravo Dai, prendiamolo un pallone Questa è la polizia Oh, ma è bravo eh Adesso, Miki Adesso, Miki Da dentro Mine, vieni fuori Bravo Niko Bravo Dai Dai Continua! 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 Pallo! Senza palla! Raddoppio Iacchi davanti! Occhio Iacchi! Iacchi ancora! La palla! Perfetto! Si Mattia! Fiore Fiore sei troppo lontano! Fiore Bertoldi troppo lontano! Iacchi Iacchi! Occhio no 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 no! Guarda Cadosso! Poi rientro il tempo! Dai! Dai! Bravi bravi bravi! Dai! Cazzo ma è avvicinato! Dai giù! Iacchi Iacchi ciò pari già! Sì ma devono lottare di più! Tutte le palle loro! Guarda il taglio! Andiamo a posto! Andiamo a posto! Andiamo a posto! Andiamo a posto! Non scappare! All'incontro! Bravo! Bravo Sam! Bravissimo! Gianmarca! Marca! Sali! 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 E dai che la tienila! Fatti fare il fallo! Tienila! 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 Bravo! Cazzo! Stai con tutte le palle buttate! oh mamma bravo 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 mandalo uomo ma che pallaccia scappa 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 è lì è lì è lì bravo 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 tra posto dai che va bene dai che va bene dai vai bravo fallo bella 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 va bene ok va bene va bene ci sta ci sta ci sta prendiamo campo la città Iacchi Iacchi non ti alzare Iacchi vicino a Gianchi non al passare Dai fuori uno veloce Non farlo Ma va che palla in orizzontale Dai si dai Veloce veloce a posto Si Iacchi si Iacchi Si Iacchi ancora non mollarlo Bravo bravo Dai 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 Non posso Non posso In controllo Ancora ancora Sedi ne uno Vai va bene va bene Miki in golia Senta Miki Fagli andare a piazzare Bravo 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 Dai forza fuori Fuori Calcia Fuori E buona notte Vai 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 largo Frogi vai Fai ste Puta Chi è che parla Ma chi è che parla Ma chi è che parla Dai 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 vieni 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 E mandiamoci E mandiamoci Non c'era nessuno su Bravo ancora Butta la sopra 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 Vieni la Vieni la Non fai Non fai Non fai Non fai La prendiamo Senza palla Provi Dai dai che è nostro Vieni qua Vieni qua Dalla jasca e calcia Dalla jasca e calcia Vai dalla sopra Taccalo Taccalo Dentro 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 Eh non male Salimine Dalla jasca e calcia Dalla jasca e calcia